Buonasera a tutti, BCTV, e tenore de oie, di esesle de aprile 2020, Kimbe. Bene, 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 damos che ha sempre una fratella Saida, come te si presentata, allora, perché bello credo è sole, Saida è già bella illuminata, lei di moderetta come in questa fotografia, no, che non gallo lo sole illuminare Saida, però come a questo momento abbastanza dai questo al balcone dei no, che adesso di studio del BCTV, Saida si è illuminata dal suo sole, questa apertura che veste di aitina e su chelo, veste accurziata a sul posto del suo sole, ecco qua, questa è un'altra fotografia, e te non ha togliere sul Saravallo, non ha da coculato tutto da dire, però mostra tabba solo da salvato in poi, 19 gradi temperatura massima, 8 gradi temperatura minima. E casa, lunedì, abbiamo calcolato tutte le die, abbiamo la mostra da 9 in poi, quindi praticamente casa però è bella che tutte le die abbassa la temperatura, ma 13 gradi, massimo e 7 gradi a minima. Ecco, torniamo un po' in che può recuperare il toccamento della partita di Sabitese, ecco qua, l'abbiamo recuperato, che storia Vitesse Corrasi a Salvatore, de Ortaidie, allora il Corrasi è stata prima, Corrasi, Patata e Dorgalese 41 punti, Vitesse 39, vabbè, stata prima andiamo, insomma, Forni 40 Kimbe, Ottiere 66, Tiesi 67, Tiesi e Ottiere sono sempre la cola e l'assa micolare, sono prima in classifica, distanziata al meta da Esosateros. Bene, bene, torniamo al suo appuntamento nostro e facciamo appunto questa presentazione che è stata eresi del suo libro di Giuseppina Pinuccia Donedo, che è stata veramente una bella presentazione. Un peccato esaudio non fico più perfetti, insomma, specialmente lo schia idea anche sul microfono dessa mesa in un bisogno sul relatore si intendiata Pacu e male. Vabbè, comunque io ho fatto la registrazione, beste in 3 spunti, beste in Itenova, sai, in BCTV e in YouTube BCTV, quindi sono costretto a fare questo tu come torna in BCTV, in YouTube da Facebook dopo 30 giorni, la registrazione, sparini, quindi ecco che devo anche spuro YouTube, ma può anche YouTube non potrà anche da Itenova, da una pagina non si può fare la condivisione qui in YouTube e tanto tocca di hackere la condivisione che in Itenovas, poi da Itenovas a BCTV e a YouTube. Questa è una cosa complicata, ma comunque insomma funziona, di altra maniera non funziona. Idemo scarichi fotografia, la IT prena, come diresti prena, è beata veramente sente meta, eh? È stata una bella presentazione, che è uscita fuori appunto la condizione del Saemina, eccetera, eccetera. Insomma, ascoltate la registrazione che sicuramente è interessante. Bene, andiamo a risolvere lo stoccamento, questo è questo appunto assegnazione commerciale del Sanno Sata, che la dimanda che scade sul 27 di aprile. Poi, vi rammento che queste sono 9, la Pasqua, scusate, che sono pastore in Santo Ioanne, non manchettas. Vi rammento pure corso di formazione gratuito Digicomp 2.2. Impara a navigare, valutare e gestire i dati digitali con attività pratiche. Il corso potrà essere seguito in presenza, in diretta sul tuo PC o smartphone e potrai rivedere la lezione anche dopo qualche giorno. Contenuti del discorso: navigare, ricercare, filtrare dati, informazioni e contenuti digitali.
Bisemuso, quindi voi potete scollegare Vinasa online, voi potete scollegare a questa lezione. Estremamente importante, Vinasa può gestire il cellulare, potete scollegare a fare giochi si schercanne e così via. Una bella cosa. Chi è interessato, telefono da 3 button 9 che 3 che 4097 oppure alla biblioteca comunale dei Visti. Allora, torniamo in dei secoli sul giornale ed è preciso. Torniamo già in ocche, ecco qua, sconto tra Stato e Regione sul progetto Fattoria Solare. Di che si tratta? Non vi lasciate ingannare, adesso il numero, fattoria, tabelle che nuda, e comunque basta una contiera che di fatto si tratta, devi plantare, no, ortalizza, ma devi piantare pannello solare. Allora è ancora in scontro tra Regione e Mase è il Ministero, insomma. Eh, il Ministero dell'Ambiente e Sicurezza Energetica, la Giunta regionale nei giorni scorsi ha deciso di impugnare davanti al TAR il parere della Commissione PNRR e il decreto ministeriale che ha autorizzato la realizzazione della fattoria solare Sia Maggiore. E questo infatti il nome del progetto della potenza di picco di 34,315 MW, integrato con un sistema di accumulo di 7,5 MW e opere di connessione alla rete nazionale che dovrà sorgere nei territori di Sia Maggiore e Solarussa. Lo scontro, il ricorso al Tribunale amministrativo era stato già annunciato a febbraio quando arrivò il parere favorevole espresso dalla Commissione PNRR-PNIEC chiamata a valutare l'idoneità ambientale del progetto presentato dalla F Agri Società Agricola che per realizzare l'opera investirà 45 milioni e 618 mila euro. Si prevede la coltivazione di mandorli, aranci, limoni, lime, finger, lime e kumquat al di sotto del tracker fotovoltaici aperti su area di 64 ettari circa, attualmente occupata da pascoli e coltivazioni. Cioè in pratica che succede? Come con una serra solare, no? Serra non aspetta che tutta la pagare che cosa, in effetti vi la planta, ma poi si sperdete e non che sapete si cosa, adesso mandorli, aranci, eccetera, eccetera, non è già fuori un tubo, l'importante è che bisogna plantato lo spannello solare. Il parere favorevole del Ministero, secondo la Regione, sarebbe in contrasto tra la norma nazionale e la legge regionale 20, quelle delle aree idonee che il governo, anche attraverso i pronunciamenti della magistratura, ritiene non valida. Il Consiglio di Stato aveva dichiarato l'illegittimità di qualsivoglia disposizione normativa di rango regionale che nell'individuare le aree idonee trovi spazio per incidere in senso restrittivo sul minimo di aree idonee identificato dal legislatore statale, ecco, non che sul termine esatto, statale, vinto a nulla del nazionale. La regione, la stessa assessore all'ambiente Rosanna Laconi aveva dichiarato alla commissione ha il compito di valutare le complessive condizioni di compatibilità dei progetti che non possono prescindere dalla normativa regionale vigente e in ogni caso il suo parere non ha alcun valore autorizzativo. L'autorizzazione finale spetta esclusivamente alla Regione Sardegna che applica la propria normativa di settore, tra cui la legge 20, in coerenza con il quadro normativo nazionale. Ecco quindi nel sin custo batte resistenza. Consiglio di Stato, i consumatori, critiche alla fermezza della Regione nel voler far rispettare la legge sulle aree idonee sono state espresse dall'Associazione dei consumatori e produttori di energie rinnovabili. Di mancare la decisione di impugnare il parere favorevole sulla fattoria solare è un chiaro messaggio, ma tutta questa rigidità rischia di rallentare lo sviluppo di progetti innovativi ed importanti per il territorio,
che potrebbero portare benefici economici e sostenibili, ha dichiarato la presidente dell'ACEPER Veronica Pitea, specialmente i benefici economici a Salbuzacca di Soro. Bene, andiamo a dare innanzi. Dassi, Trump non molla e rilancia tenere duro, gli USA vinceranno. Vinceremo, un predecessore dei Custe, vinceremo, bisogna vincere, vinceremo, e questo è pure. Lo slogan sono sempre matessi, del Custe, dittatore o preteso dittatore. Un'impresa nata il Made in Italy negli Stati costerà 7 miliardi in più. A proposito di questo articolo, naturalmente siamo interessati, quindi specialmente chissà solo su caso sardo. I borghi sardi saranno certificati competitivi nel mercato estero. Intanto borgo in Sardegna non ben mancuno, ce n'erano tutto videsa, ce n'erano Borgo vai che cattivo beste Borgo Pio, ma Borgo Pio è già tancato da Emeta, e poi beste Burgos che este su nome le Saida. L'assessore Cucuredo rappresentano l'anima autentica dell'isola. Mi spiato piace tu mettere sulla questione del Solborgo sul discorso di Vanni Piras, che veramente bravo. Presentato ufficialmente il piano strategico di valorizzazione e promozione della rete dei borghi certificati della Sardegna, con l'obiettivo di integrare pienamente l'isola nel mercato internazionale del turismo nei borghi, settore in forte crescita. Lo ha fatto l'assessore del turismo Franco Cucuredo nel corso di una conferenza stampa all'interno dello stand della Regione Sardegna alla Fiera di Bergamo, in occasione della 10ª edizione di Agri Travel Expo, manifestazione internazionale dedicata al turismo e sostenibile. Cioè, non è male la proposta del Cucuredo, ma l'importante è che non diventete questo borghi certificati tipo borghi autentici, e numero uno diventa borghi autentico solo si pacata, cioè una ida pacata a tanto diventa borgo autentico, poi non c'è neanche nulla di essere autentico no, ma solo il fatto che lo portano in un elenco dei borghi autentici tocca da pagare. Speriamo che non sia la stessa cosa dei borghi, questo è il borgo certificato. E te neanche sul borgo autentico, no? Boh, che cattivo. La Sardegna trionfa al Vinitaly, rimedio cantina, la cantina rimedio, cantina dell'anno. È dell'azienda oristanese anche il migliore spumante, un brut a base di vernaccia. Il vino dolce più quotato è il moscato di Sorso, Sennori di Nuraghe, Crabbioni. Ma noi siamo scontenti. Di lo che erano alcolico ne posso dirci pure. Barracelli, via il regio decreto, ma lo statuto salva le compagnie, cioè praticamente il regio decreto che istituita sul Barracello è stato abolito, però poi la regione ha provveduto rapidamente in cale anno a istituire appunto un corpo del Barracello, quindi una legge regionale. Allarme per l'abrogazione del documento istitutivo della polizia rurale. Allora, regio decreto, ma allora perché si è sviluppato il timore che l'antichissimo corpo di polizia isolano rischiasse la soppressione? Il motivo sta tutto nell'interpretazione di un via libera del Parlamento arrivato, guarda caso, il 1° aprile scorso, ma che non era il classico pesce. Per farla breve, il regio decreto del 14 luglio 1898, intitolato Regolamento per le compagnie dei barracellari in Sardegna, fa parte delle oltre 30.000 norme pre-repubblicane che il Senato, approvando in via definitiva il cosiddetto DDL Castellati, ha abrogato nell'intento di semplificare l'ordinamento giuridico. L'allarme, il primo ad accorgersi che poteva esserci un problema
e a dare l'allarme con la stessa solerzia di quanto avvisa un incendio è stato il capitano Giovanni Chessa, comandante dei Barracelli di Senoli, nonché segretario del SAB, sindacato autonomo di categoria. La nostra paura, racconta lui stesso, insieme al collega capitano Riccardo Padeu, comandante ad Alghero e vice segretario del SAB, è stata che con la cancellazione di quel regio decreto ci fossero sospese le di efficacia per quanto volontariamente anche le qualifiche di agenti di pubblica sicurezza in capo ai nostri 6.600 agenti e la possibilità di portare armi in servizio. E così ci siamo mossi contattando i parlamentari sardi e scrivendo alla Presidente della Regione Todi. Il chiarimento, replica rassicurante da parte della Regione è arrivata ieri con le parole dell'assessore Spanedda e Lacconi. L'abrogazione del regio decreto, dicono, ha valore formale di semplificazione ma senza effetti sostanziali per l'organizzazione della Regione Sardegna, in quanto la normativa era già disapplicata. Infatti, con legge costituzionale 3 del 1948 è stato approvato lo Statuto speciale della Sardegna, che al suo articolo 3 prevede che la Regione Sardegna abbia potestà legislativa in materia di polizia locale, urbana e rurale. E ancora, con il DPRN 348 del 1969 sono state disposte le norme di attuazione dello Statuto speciale, che contengono nell'articolo 12 il trasferimento delle funzioni di polizia locale, urbana e rurale alla Regione. E infine, concludono i due esponenti dell'esecutivo, la Regione, in attuazione delle disposizioni contenute nelle norme di attuazione dello Statuto speciale, ha disciplinato l'organizzazione e il funzionamento delle compagnie baracellari con propria legge regionale, per l'esattezza la 25 del 1988. Perfezione, perfetto, perfetto, perfetto. Quindi sul Barrazzello sono Sarvolo. Bonorva senza medici, e c'è quindi la scelta del sindaco, rimette il camice, siccome il sindaco Bonorva è dottore e l'ha tornata poi su camice a fare il dottore. La decisione estrema di Massimo D'Agostino in 2500 senza assistenza. Che altro potevo fare? Beh, è sindaco e quindi gli tocca a io. Allora, andiamo da questo articolo, è importante, la Sardegna in 12esimi, Massimo Crivelli, poiché in 12esimi, in dite vinta, beh, non è una approvata la finanziaria, la Sardegna in 12 capitoli potete spendere un 12esimo di tutti questi in capitolo dai anni prima. Immaginate che il reddito mensile di una famiglia sia pesantemente inficiato da trattenute e vincoli di legge e che per questa la famiglia sia perciò molto difficile affrontare spese straordinarie, far fronte ad una emergenza. Fatte le debite distinzioni, è ciò che sta avvenendo alla Regione Sarda, entrata ormai nel quarto mese consecutivo di esercizio provvisorio. Significa che, a parte gli impegni assunti nei bilanci precedenti, si possono impegnare soltanto somme frazionate in dodicesimi e quindi potete spendere solo in dodicesimi. E dimmelo, riuscimo a beccare, ecco, la terza parte, no, non besti, no, che te ne porta, se te la parte. Mannaggia, può perderci la terza parte, vabbè, non che l'appo. Eccola qua. La terza parte, un fatto che non si registrava dal 2013 e che segna un record negativo nella storia recente dell'autonomia sarda. Cioè, quindi già Maga Circe, che Conte ha posto a governare in Sardegna e che ha promesso eccetera eccetera futuro luminoso, pare che a Saine questa cosa più importante, cioè questa questione finanziaria. Fioccano gli attacchi del centrodestra, come ovvio. In sintesi, non è mai accaduto che si perdesse così tanto tempo nel primo anno di legislatura
Siete allo sbando, incapaci di governare. La difesa del centro-sinistra sono accuse pretestuose. La mancata approvazione della finanziaria è solo un fatto tecnico. Con un po' di buona volontà si può arrivare ad un accordo anche con l'opposizione. Nel frattempo però la Sardegna resta sospesa, con una manovra ancora da approvare e tanti comuni già in difficoltà. La Giunta continua a giocare una partita attendista e pericolosa. Ad essere cattivi si potrebbe dire che il vincolo di spesa impedisce almeno di sprecare risorse con scelte sbagliate, ma la realtà è che questa Sardegna in dodicesimi è la perfetta rappresentazione di una politica che agisce a scartamento ridotto. A parte il nuovo bando sulla continuità territoriale che sulla carta contiene elementi interessanti, finora il consuntivo è deprimente. Errori madornali nella gestione della politica energetica, il rifiuto ostinato di prendere in considerazione la volontà popolare e la Bello 24, una riforma sanitaria che è servita solo a mascherare lo spool system dirigenziale, una serie di provvedimenti così pasticciati da essere impugnati ripetutamente dal governo e non possiamo allegare più resto che sono iscritta da parte, quindi vi rinunziamo dallo che allegare. Allora, andiamo da innanzi, sì, buon'ora, abbiamo già visto, li Mattessi. Ah no, devono stare in occhio. Giovani e donne, bonus assunzioni, dalla regione fino a 1.000 euro alle imprese turistiche che cercano personale. Fino a 1.000 euro gli incentivi per aiutare le imprese del turismo ad assumere giovani donne e disoccupati di lungo corso. Il progetto regionale Solare riparte anche quest'anno forte dei numeri ottenuti l'anno scorso e sull'onda di una stagione estiva che si prevede ancora più critica sotto il profilo della ricerca di personale da parte del settore ricettivo. Progetto Mendulas. Allora al via il ciclo di 8 incontri per promuovere il progetto Mendulas, dedicato alla valorizzazione delle mandorle sarde e dei derivati. L'iniziativa finanziaria finanziata dal Ministero attraverso l'assessorato regionale dell'agricoltura vede la collaborazione delle agenzie Laore e Agris con l'obiettivo di aggregare i produttori per incrementare l'offerta e agevolare la commercializzazione sviluppando filiere corte. Informazioni a www.biodiversitasardegna.it. Vabbè, questa pagina web di Biodiversità Sardegna. Andiamo da innanzi, strage di medici, smentite da Israele. Siamo centrati sulla politica internazionale, ambulanze e pompieri riconoscibili quando l'IDF apre il fuoco. L'IDF è l'esercito israeliano che si innesta fottito adesso segnale delle ambulanze e così via e ha bombardato sempre chissà dove ti scusa chi sbagliato a bordo militare di Hamas. I ribelli era un rito, non un comando. Così Mosè Dan ed è uno bombardamento che va tapito da parte di Trump a un raduno dei Houthi sono cursori che lanciano sul missile a San naves che colano il stretto di Suez e quindi può impedire che con lui si trasporta le armi e così via, ma in effetti no, che poi la bombardiera americana ha peccato un abbaglio totale, visto questo pieno in cui in mezzo decine di persone radunate in una sorta di cerchio, le immagini agli infrarossi con un mirino che punta il gruppo, una violenta esplosione che spazza via tutto, poi il fumo si dissolve e resta un immenso cratere. È la sequenza di immagini pubblicata dal presidente americano Donald Trump su Truth, questa è una specie di X,
su X di Elon Musk, che rivendica con sarcasmo di aver colpito una formazione di combattenti. Questi Houthi si sono radunati per ricevere istruzioni su come attaccare le basi militari, le basi americane. Ops, non ci saranno attacchi da parte di questi Houthi, non affonderanno mai più le nostre navi, ha scritto Trump. I ribelli yemeniti lo hanno accusato di crimini di guerra, sostenendo che nel video si mostra un attacco ad un raduno tribale, non ad un gruppo di combattenti convocato per dare sostegno a Gaza, e accusano il presidente USA ha ammesso il suo crimine e se ne vanta. Questo pure adesso è possibile fare un'inchiesta, si tratta di un raduno o no. Andiamo da innanzi e abbiamo che campagne sarde sventrate per chilometri, siamo già danni sotterranei all'Inchi, siamo già danni, insomma, queste sventrate, noi ste chiamiamo, piega a metta, no, sarfognatura già sventrano la Sardegna, sono Michele, scavos telefonici, scavos elettrici, vabbè. Il cavidotto con la Sicilia arriverà a Terramala, dove i lavori non sono iniziati. Tutto questo è peggio delle servitù militari. Ecco, non andiamo a fare esagerazione di questo tipo, peggio delle servitù militari, cioè un cavo istereto in terra è peggio delle servitù militari. Ma vabbè, lasciamo perdere. Prendiamo sempre contro lo link, ma quando è arrivata a questa scuola tocca stare devi fermare. Conte in 100.000 contro il riarmo, siamo l'alternativa. Ecco qua Conte già intanto usa un moltiplicatore sindacale, cioè praticamente ce n'era 100 mizza massimo in 20 mizza, e quindi però non approfitta diretto può andare chi è o mi candido a presidente del Consiglio dei Ministri sul palco, e quindi una stoccatella a Sapiddina. Sul palco anche Alessandra Todde, non ci faremo rubare la speranza. Beh, Alessandra non si poteva negare, visto che è stata posta in cratea da Todde. Questo l'abbiamo già visto. Ecco qua, rispondiamo alla Casa Bianca, poi trattiamo Cottarelli, gli errori da evitare, lasciare barriere interne, credere che cada il governo, toccare le riserve auree. Cioè, queste sono, secondo Cottarelli, cose da evitare. L'economista, nostalgie per la via della seta, un mercato di sbocco va trovato, ma non si può fare la NATO con la Cina. E certo che il legame la NATO già è disastrosa che si America, penso che non parlo che si Cina. Bene, in questo terminiamo il tenore di oggi, mi pare che non va patati, no? Quello delle campagne, questo è dei eresi, e quindi tancamolo, chi sa sigla di tancatura. E noi diamo l'appuntamento a casa, oggi è durato 1 minuto e manco, 29 minuti e 35 secondi, no? Buona domenica Nina Canaia, ci accodui, che ha seguito, così te non va da oggi. Poi stasera vediamo se riusciamo a fare questa diretta da Sabitese, a essere trasmessa sia in Itenovas, a BCTV e YouTube. Quindi c'è costretto a fare il degai, può anche in modo che vi resta, insomma, ecco, poi dimolo, se barrette e si stadio dell'opera. Mentre vedere, di buon a tutto dai BCTV.